Il lonfo non baterca né gluisce, è molto raramente barigatta, ma quando soffia il bego, abisce, bisce, sdilenca un poco e ignagio sarchipatta. È frusco il lonfo, è pieno di lupigna, arrafferia malversa e sofolenta, se cionfi ti sbiduglia e ti arrupigna, se l'ugri ti botalla e ti criventa. Eppure il vecchio lonfo amargelluto, che bete, zucchia e fonca nei trombazzi, fa lecica posia, fa gisbuto e quasi quasi in segno di sberdazzi gli affarferesti un niffo, ma lui, zunto, talloppa, ti sbernecchia e tu la cazzi.